vorrei cambiare tutte le parti l'artefice di questa decisione oh secondo me che stilista che fa il carico ma che stilista ma le ducati ma le ducati il segno re educato anche qui ma le ducati i fuffi di tonon sono i migliori belli e bravi belli e bravi belli e bravi it's ok it's ok fuffi di tonon way no fuffi di tonon way oh sbagli pure ragazzi timon e stone belli e bravi belli e bravi it's ok it's ok timon e stone way ma fai cagare se hai rovinato il video ma l'hai ducato ma l'hai ducato ma l'hai ducato fuffi it's ok it's ok sempre it's ok si mangia si mangia mangia e con la torta di luca com'è? no ragazzi voi non potete capire che sorpresa è qua nooo vabbè nooo vabbè Ivanova adesso è facile c'è già bomber dai prova il giubbottino dai per piacere fai vedere come ti stai ragazzi è un'armatura basta stai sempre a lamentarti è un'armatura oh bella come bomberone scusa la mia giacca sai che è? ma su di me è un cappatoio borchiato maleducato io ti faccio un regalo che ti ringraziamento è un cappatoio borchiato è un cappatoio borchiato io sono senza parola oh ragazzi si è seduto subito sul trono come si sta seduti lì? è fuffi? com'è sul trono ti sei messo immediatamente? i posti dei più anziati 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 è arrivato un cioccolatino per Ivana ecco l'avevamo ordinato eccolo qua Ivana è per te grazie te la senti? appoggino uè mi lascio anche Chico d'oliva il nostro osbito veramente che accoglienza veramente Ignazio mi fa sentire un centro di accoglienza grazie, sei straordinario veramente e ricordatevi, i grandi vini sono quelli che prendono esattamente la scuola La nomina! La nomina stasera! E' un salto che mi sta scavando dai geni! La mosca si sta facendo prendere un po' di confidenza con i V Come è giallo? E' spaziale! Non ci credo! Mi hai chiamato sulla rivera! Ma guardate qua ragazzi ci sono tutti! C'è Aida, c'è Cecciu, c'è Lancio! Conon, Lu! Tutti! Gianlu! Oh eccomi! Ciao! Faccio una cosa che... Sorpresa! Finalmente! Così sono più... Ciao ciao! Finalmente! No, il veterano non lo ha potuto! Allora... ... palazzo! Masa, masa, asimo se ne mata A inizio ci vengo, a inizio ci vengo Felicia, felicia Fate le mani! Fate le mani! Strucca le dite! Ceci, fate le mani! Strucca le dite!